si è passato il marino si è passato in giù il marino perché è qua in mezzo cifo che mi fai cadere andiamo è cotto no non ce la fa più e arriviamo lì e torniamo indietro dopo lui torna dal sentiero non ce la fa più è cotto non ce la fa più ha detto basta ci è passato in sul marino con l'enduro ma non ci ha visto è passato dentro da cosa è andato in su